Con GIMP è possibile aumentare e diminuire la dimensione del pennelli creati con l'editor dei pennelli, spremendo il tasto SHIFT e ruotando la rotellina del mouse. Però questa opzione non è attiva di default e bisogna attivarla dal menu modifica, preferenze, controlli d'ingresso, pannello di controllo del mouse, scegliete scorri su maiuscolo, a me già è attiva l'opzione, per farlo basta cliccarci su e scegliere increase radius, ok, poi per diminuire la dimensione scorri giù maiuscolo, cliccarci su, cercare decrease radius, ok, chiudere, ok, adesso l'opzione sarà attiva. Ecco qua. I pennelli personalizzati possono sostituire in toto quelli di default, per la quale non è attiva questa opzione, ecco qua, vedete, non funziona, come potete vedere, non funziona. Però possono essere tranquillamente sostituiti da quelli personalizzati. come funziona anche con tutti gli strumenti da disegno. Bene, con questo piccolo trucchetto è tutto, da Coco vi saluta, alla prossima, ciao.